Non ti capisce nessuno, genio. Eravamo rimasti settantacinque. Scusate, oggi siamo un po' lenti. Al San Eterno non scamperebbero dunque che quelli che già in vita abbiano saputo orientare la loro coscienza verso il modo superiore. Gli iniziati, gli adepti, stanno al limite di tale via, conseguito il ricordo, l'anamnesis, scusate. Secondo l'espressione di Plutarco, essi diventano liberi, vanno senza vincoli, coronati, celebrano i misteri e vedono sulla terra la folla di coloro che non sono iniziati e che non sono puri, schiacciarsi e spingersi nel fango e nelle tenebre. Giulius Evola, La tradizione ermetica, Roma, edizione mediterranea 1971, pagina 111. Con bella baldanza mi candidai per una ricerca rapida e precisa. Non l'avessi mai promesso. Non l'avessi mai fatto. Mi trovai in una palude di libri che comprendevano studi storici e pettegolezzi ermetici, senza riuscire facilmente a distinguere le notizie attendibili da quelle fantasiose. Quello che ha rovinato Eco è questo voler cercare frasi che non c'entrano proprio niente. Lavorai come un automa per una settimana e alla fine mi decisi a produrre una lista quasi incomprensibile di sette allogge con venticole, non senza che nel farla non avessi avuto qualche fremito, quando incontravo nomi noti che non mi attendevo di trovare in quella compagnia, e coincidenze cronologiche che mi era apparso curioso a registrare, scusate. Mostrare il documento ai miei due complici. 1645, Londra. Ashmole fonda l'Invisible College. Di ispirazione rosacrociana. 1662, dall'Invisible College, scusate, nasce la Royal Society. E dalla Royal Society, come tutti sanno, la massoneria. 1666, Parigi, Académie des Sciences. 1707, nasce Claude Louis de Saint-Germain, César è nato. 1717, creazione di una grande loggia londinese. 1721, Anderson stende le costituzioni della massoneria inglese. Iniziato a Londra, Pietro il Grande fonda una loggia in Russia. 1730, Montesquieu di passaggio a Londra viene iniziato. 1737, Ramsay asserisce l'origine templare della massoneria. Origine del rito scozzese, d'ora in poi in lotta con la grande loggia londinese. 1638, Federico, allora principe ereditario di Prussia, viene iniziato.
sarà il protettore degli enciclopedisti. 1640. Nascono intorno a questi anni in Francia varie logge, gli Écossais, Fidèles di Tolosa, il Souverain Conseil Sublime, la Mère Loge Écossaise du Grand Globe Français, il College des Sublimes Princes du Royal Secret di Bordeaux, la Cour des Souverains Commandeurs du Temple di Carcassonne, i Philadelphes di Narbona, i Chapitres des Rosacroix di Montpellier, i Sublime Élus de la Vérité. 1643, prima apparizione pubblica del conte di Saint-Germain. A Lione nasce il grado di cavaliere caldo che deve vendicare i Templari. 1653, Willermont fonda la loggia della Parfaite Amitié. 1654, Martin de Pasquali fonda il Tempio degli Louis Cohen, o forse lo fa nel 1660. 1656, il barone Bonneund fonda la stretta osservanza templare. Qualcuno dice che sia ispirata da Federico II di Prussia. Vi si parla per la prima volta di superiori sconosciuti. Qualcuno insinua che i superiori sconosciuti siano Federico e Voltaire. 1758 arriva a Parigi Saint-Germain e offre i suoi servizi al re come chimico esperto in tinture. Frequenta la Pompadour. 1659 si formerebbe un Conseil des Empereurs d'Oriente e d'Occident, che 3 anni dopo sonderebbe la Costitution e Règlement de Bordeaux, da cui prenderebbe origine il rito scozzese antico e accettato, che però non appare ufficialmente che nel 1801. Tipico del rito scozzese sarà la moltiplicazione degli alti gradi sino a 33. 1760, Saint-Germain in un'ambigua missione diplomatica in Olanda. Deve fuggire, viene arrestato a Londra e poi rilasciato. Dom Pernetti fonda gli Illuminati di Avignone. Martin de Pasquali fonda i Chevalier Macon e lui dell'Universo. 1762 Saint-Germain in Russia. 1763 Casanova incontra Saint-Germain in Belgio. Si fa chiamare de Surmont e trasforma la moneta in oro. Willermont fonda il Souverain Chapitre des Chevaliers de l'Aigle Noir a Rosacroix. 1668 Willermont entra negli Élus Cohen di Pasquali. Si stampa apocrifo a Gerusalemme. Le plus secret mystère de haute grade de la maçonnerie de Boillet Aulevray Rosacroix. Mi si dice che la loggia di Rosacroce è sulla montagna di Eredon, a 60 miglia da Edimburgo. Pasquali incontra Louis Claude de Saint-Martin, che diventerà noto come la filosofia in conno. Dom Pernetti diventa bibliotecario da re di Prussia. 1671 il duca di Chartres, noto poi come Philippe Egalité, diventa Gran Maestro del Grand Oriente, poi Grand Orient de France, e cerca di unificare tutte le logge. Resistenza da parte delle logge di rito scozzese. 1672 Pasquali parte per San Domingo e Willermont a Saint-Martin fondano un tribunale sovrano che diventerà poi la Grande Loge Écossaise. 1674 Saint-Martin si ritira per diventare filosofo in conno
e un delegato della stretta osservanza templare va a trattare con Willermans. Ne nasce un direttorio scozzese dalla provincia di Alvernia. Dal direttorio di Alvernia nascerà il rito scozzese rettificato. « 1676 Saint-Germain, sotto il nome di conte Weldon, presenta progetti chimici a Federico II. Nasce la Société des Philopates per riunire tutti gli ermetisti. Loggia delle Neuf-Seurs. Vi aderiscono Guillotin e Chabagny, Voltaire e Franklin. Weishaupt fonda gli Illuminati di Baviera. Secondo alcuni è iniziato da un mercante danese, Colmar, di ritorno dall'Egitto, che sarebbe il misterioso alto taskmaster di Cagliostro. 1778 Saint-Germain si incontra a Berlino con Don Pernety. Willermans fonda l'Ordre des Chevaliers Bienfaisants della Cité Sainte. La stretta osservanza templare si accorda col Grande Oriente perché venga accettato il rito scozzese ratificato. 1682 grande convegno di tutte le logge iniziatiche a Wilhelmsbad. Scusate. 1683 il marchese Tomé fonda il rito di Swedenborg. 1684 Saint-Germain morirebbe mentre al servizio del Landgrave di Hesse mette a punto la fabbrica di colori. 1785 Cagliostro fonda il rito di Memphis, che diventerà rito antico e primitivo di Memphis Mizraim e che aumenterà il numero degli alti gradi sino a 90. Scoppia manovrata da Cagliostro lo scandalo del collare della regina. Dumas lo descrive come un complotto massonico per screditare la monarchia. Viene soppresso l'ordine degli Illuminati di Baviera, sospetto di trame rivoluzionarie. 1786 Mirabeau viene iniziato dagli Illuminati di Baviera a Berlino. Appare a Londra un manifesto rosicruciano attribuito a Cagliostro. Mirabeau scrive una lettera a Cagliostro e all'Avatar. 1787 ci sono circa 700 logge in Francia. Viene pubblicato il Nachtrag di Weishaupt, che descrive il diagramma di un'organizzazione segreta in cui ogni aderente può conoscere solo il proprio immediato superiore. 1789 inizia la rivoluzione francese, crisi delle logge in Francia. 1794 l'Otto vendemmiaio e il deputato Gregor presenta alla convenzione il progetto di un conservatorio delle arti e dei mestieri. Sarà installato a Saint-Martin-des-Champs nel 1799 dal Consiglio dei 500. Il duca di Brunswick invita le logge a sciogliersi perché una velenosa setta sovversiva li ha ormai tutte inquinate. Minchia, c'aveva una memoria quest'uomo pazzesco. 1798 arresto di Cagliostro a Roma. 1801 Charleston viene annunciata la fondazione ufficiale di un rito scozzese antico e accettato con 33 gradi. 1824 documento della Corte di Vienna al governo francese. Si denunciano associazioni segrete come gli assoluti, gli indipendenti, l'alta vendita carbonara. 1835 il cabalista Oettinger dice di aver incontrato Saint-Germain a Parigi. 1846 lo scrittore viennese Franz Graffer pubblica la relazione di un incontro tra suo fratello e Saint-Germain tra il 1788
È il 90. Saint-Germain accoglie il visitatore sfogliando un libro di Paracelso. 1865. Fondazione della Société Rosicruciana in Anglia. Secondo altre fonti nel 1860 o nel 67. Vi aderisce Bulwer Lytton, autore del romanzo Rosicruciano Zanoni. 1868. Bakunin fonda l'Alleanza Internazionale della Democrazia Socialista, ispirata secondo alcuni agli Illuminati di Baviera. 1875. Elena Petrovna Blavatsky fonda la Società Teosofica. Esce Iside Svelata. Il barone Spedalieri si proclama membro della Gran Loggia dei Fratelli Solitari della Montagna, fratello illuminato dell'antico e restaurato ordine dei Manichei e alto illuminato dei Martinisti. 1877. Madame Blavatsky parla del ruolo teosofico di Saint-Germain. Tra le sue incarnazioni ci sono stati Ruggero e Francesco Baccone, Rosenkreuz, Proclo e Sant'Albano. Il Grande Oriente di Francia sopprime l'invocazione al grande architetto dell'universo e proclama libertà di coscienza assoluta. Rompe i legami con la Gran Loggia inglese e diventa decisamente laico e radicale. 1879. Fondazione della Società Rosicruciana in USA. 1880. Inizia l'attività di Saint-Yves Belvedere. Leopold Engler riorganizza gli Illuminati di Baviera. 1884. Leone XIII, con l'enciclica Humanum Genus, condanna la massoneria. I cattolici la disertano e i razionalisti vi si buttano. 1888. Stanislas de Guaita fonda l'ordine cabalistic della Rosa Croce. Fondazione in Inghilterra dell'Hermetic Order of the Golden Dawn. 11 gradi dal neofita all'Ipsissimus. Dall'imperatore MacGregor Matters, sua sorella sposa Bergson. 1890. Josephine Paladin abbandona Guaita e fonda la Rose più Croix cattolique du Temple et du Graal, proclamandosi Sar Merodach. La contesa tra i Rosicruciani di Guaita e quelli di Paladin si chiamerà Guerra delle Due Rose. 1891. Papus pubblica il Traité méthodique du sciences occulte. 1898. Aleister Crowley iniziato alla Golden Dawn. Fonderà poi l'ordine di Telema per conto proprio. 1907. Dal Golden Dawn nasce la stella mattutina a cui aderisce Yeats. 1909. In America Spencer Lewis risveglia. In America Spencer Lewis risveglia l'Anticus Mysticus Ordo Rosae Crucis e nel 1916 esegue con successo in un hotel la trasformazione di un pezzo di zinco in oro. Max Handel fonda la Rosicrucian Fellowship. In date incerte seguono il Lectorium Rosicrucianum, les Frères Aine della Rose Croix, la Fraternità Hermetica, il Templum Rosae Crucis. 1912. Annie Besant, discepola della Blavatsky, fonda a Londra l'Ordine del Tempio della Rosa Croce. 1918. Nasce in Germania la Società Tulle. 1936. Nasce in Francia il Grand Prieur des Gaules.
sui Shire della Fraternité Polaire, Enrico Contardi di Rodio parla di una visita che gli ha fatto il conte di Saint-Germain. Che cosa significa tutto questo? Chiese Dieta Levi. Non chiedetelo a me, volete dei dati? Eccoli, non so altro. Volevate dei dati, scusate, eccoli, non so altro. Occorrerà consultare Alieno, scommetto che neppure lui conosce tutte queste organizzazioni. Figuriamoci, è il suo pane, ma possiamo metterlo alla prova. Aggiungiamo una setta che non esiste, fondata di recente. Mi torna alla mente la curiosa domanda di De Angelis. Se avessi sentito parlare del Tres, e dissi, il Tres. E che cos'è? Chiese Belbo. Se c'è l'acrostico ci deve essere il testo soggiacente, disse Dio Tallevi, altrimenti i miei rabbini non avrebbero potuto praticare il nottaricon. Vediamo, templi resurgentes e quit sinarchici. Vi va? Il nome ci piacque, lo scrivemmo in coda alla lista. Con tutte quelle conventicole inventare una di più non era cosa da poco, diceva Dieta Levi preso dalla crisi di vanità. E siamo a pagina 338. Che faticaccia, gente.